Trovato! Isabella? Isabella? Così non vale però! Così non vale cosa? Ti ho trovato e ho vinto! Non mi hai neanche visto, poteva essere stato cornovaglia! Ai gatti non piace stare in stanze buie! Stai inventando tutto! Beh, può darsi, ma sta di fatto che tu sei uscito dal tuo nascondiglio e io ti ho trovato! Beh, tocca a te a contare ora! Uno, due, tre, quattro, cinque... Isabella? Dove stai andando? A nascondermi! Sai che mamma non vuole che andiamo nel bosco? Hai paura del bosco, Paolino caro? Non chiamarmi così! Hai paura delle creature dei racconti del nonno? Smettila! Hai paura che si trasformi nel mamma e nel papà e ti rapiscano? Io non gioco più con te! Io vado a nascondermi! E no! Io vado a nascondermi! 30, 31, 32, 33. Paolo? 4, 5, 6, 6, 7. Dai Paolo, mi sono stupata di giocare, andiamo a casa. Arrivo! Arrivo!